Agenzie governative hanno isolato l'aria Scarica di luce provenienti dal cielo Jane, questo ti interessa Stai bene? Osate minacciare me, Thor, con un'arma così Che c'è? Mi sono spaventata Da dove è venuto? Nome? Ha detto di chiamarsi Thor? Sapete, per essere un barbone sbitato è veramente un gran fico Come sei finito in quella nuvola? E come fai a mangiare un'intera confezione di quella roba e essere ancora affamato? Questa bevanda mi piace Un'altra! Lo mettiamo su Facebook, sorridi I vostri avi la chiamavano magia E voi la chiamate scienza Io provengo da un uovo dove sono un'unica cosa Ma chi sei veramente? Presto lo scoprirai Spero che tu non sia pazzo Giuri di salvaguardare la vita degli innocenti? E preservare la pace? Lo giuro Distruggerò la loro specie Non puoi uccidere un'intera razza Allora muori con loro Queste persone sono innocenti Non ho intenzione di morire oggi Tornerò Non sai cosa scateneranno le tue azioni? Ma non sai cosa fosse un attivo Ma nonю Non sai cosa scena Cosa scena Una cosa scena Non bracani